Musica Rent for food Dal Veneto sono arrivati tutti questi bellissimi prodotti con cui devo realizzare una ricetta salata ed una dolce Musica Musica Rent for food, ricetta salata terminata. Ecco a voi il piatto abbinato ad un buonissimo vino nero Musica Faro un'insalata di gallina padovana servita su un cestino di bigoli fritti. Per realizzare questa ricetta utilizzerò tutti questi prodotti Musica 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 Musica